Ehi, ciao, io sono Francesco e oggi parliamo di un compositore inglese del primo 600, John Dowland. Qualcuno di voi lo conoscerà. Per gli altri vi assicuro che sarà una piacevolissima scoperta. Iniziamo. Nel 1621 l'inglese Robert Burton, un bibliotecaio dell'Università di Oxford, pubblica L'anatomia della malinconia, un grande affresco barocco di tutto ciò che è stato detto o scritto sulla malinconia fino a quel momento nella storia. Un'opera immensa, ossessivamente incentrata su un solo argomento, la malinconia. Ma quest'opera si inserisce nel solco di una tradizione. Nella cultura elisabettiana dell'Inghilterra tra 5 e 600, l'attenzione nei confronti di questo sentimento è costante, una vera e propria moda. Il poeta Walter Raleigh, rinchiuso da 11 anni nella Torre di Londra, il giorno prima di essere giustiziato, scrive nel suo diario: "Che cos'è la vita? Una rappresentazione teatrale di passioni. E noi procediamo recitando fino alla conclusione, ma alla fine moriremo. E nella morte non c'è finzione." Queste ultime parole verranno musicate in un madrigale a 5 voci da un compositore coevo, Gibbons. L'ossessione per la malinconia nella cultura inglese di questo periodo è il riflesso della crisi del barocco. John Donne scrive in una poesia del 1611: "La nuova filosofia mette tutto in dubbio, l'elemento del fuoco è bandito, il sole è perduto. Così la terra e l'intelletto umano non sa dove cercare. Gli uomini, mentre cercano mondi nuovi nel firmamento, confessano che questo mondo è esaurito." Questa cupa sensibilità, tipica del periodo elisabettiano, è incarnata da uno dei più interessanti compositori di questo periodo, John Dowland, la cui fama è legata soprattutto alle sue raccolte di canzoni. L'intimo lirismo dei suoi brani risulta ancora attualissimo alle nostre orecchie. Ascoltiamo una delle più famose song di Dowland, Can She Excuse? Notate la bellezza di questa melodia, orecchiabile, semplice e elegante. Il testo parla di un amore non corrisposto. Si ravvisano alcuni topi tipici del petrarchismo, che era arrivato a influenzare anche gli autori inglesi, pensate a Shakespeare, ai sonetti. Le immagini sono semplici e immediate. L'amore somiglia a parole scritte sulla sabbia o a bolle che nuotano sull'acqua. Tutte le canzoni di Dowland sono caratterizzate da questa raffinata semplicità, da questa simplex mundicis che lo rende così sorprendentemente attuale e così vicino alla musica pop da essere ancora in grado di influenzarla. Nel 2006 Sting pubblica un disco in cui reinterpreta le canzoni di Dowland, Songs from the Labyrinth. Elvis Costello, un altro songwriter inglese, inserisce una canzone di Dowland nel suo album The Juliet Letters. E lo stesso fa la band progressive degli anni 70, Focus. L'influenza di Dowland si estende dai primi del 600 a tutta la musica inglese. Dowland pubblica durante la sua vita 5 raccolte di canzoni accompagnate dal liuto. Ascoltiamone un'altra incantevole, sempre dal primo libro delle canzoni e delle arie del 1597, Now or Now. Un amante si separa dal suo amore. Ora, sì, ora. Devo separarmi. La distanza non può dare alcuna gioia. Una volta partita, la gioia non ritorna. Parting though I am.
Come vedete, la canzone poteva essere eseguita a quattro voci oppure con una voce solista accompagnata dal liuto. Notare che la parte del liuto, l'intavolatura si chiama, somiglia molto alle nostre moderne tablature per chitarra. E notate anche che nella stampa originale, in partitura le voci sono disposte in modo da poter essere eseguite da un gruppo di persone sedute intorno a un tavolo, che leggono tutte dallo stesso spartito. Questi libri erano destinati a un mercato di amatori e non professionisti. Come vedete, le song di Dowland sono tutte pervase da un senso di malinconia, da un lirismo intimo e privato. Il tema è spesso l'amore. Dowland è un bardo infelice, amava definirsi l'inglese infelice. Ha condotto una vita errabonda per l'Europa, di cui sappiamo molto poco. Una sua famosa composizione si intitola addirittura Semper Dowland, Semper Dolens, un gioco di parole tra il suo nome e Dolens, dolente. Richard Barfield, un poeta contemporaneo di Dowland, scrive in un suo sonetto, a lungo erroneamente attribuito a Shakespeare tra l'altro, «Egli col suo tocco celeste sul liuto rapisce i sensi umani». La sua canzone più famosa al tempo era senz'altro Flow My Tears, di cui abbiamo parlato nel video sul basso di lamento. Questa canzone è tratta da un brano per liuto solista, La pavana lacrime. Scorrete, lacrime mie, dalle vostre sorgenti. Lasciatemi vivere dimenticato da tutti, lì dove l'uccello nero della notte canta la sua triste infamia. La fama di Dowland era molto legata a questa composizione, tanto che lui spesso si firmava John Dolandi de Lacrime. Dowland, quello delle lacrime. Sul tema di questa canzone egli ha anche scritto una raccolta di concerti, Lacrime or Seven Tears. Le canzoni di Dowland riescono ancora a trascinarci nella loro atmosfera malinconica, a coinvolgerci con i loro amori disperati. In fondo, come scrive Robert Burton nella sua Anatomia della malinconia, è più facile separare il peso dal piombo, il caldo dal fuoco, l'umidità dall'acqua, la luce dal sole, che la miseria, l'infelicità e la preoccupazione dall'uomo. Ok, se volete ascoltare le altre canzoni di Dowland troverete moltissime interpretazioni. Io vi consiglio quelle di Emma Kirby, che sono dei classici, e per quanto riguarda esecuzioni moderne, ultimamente ho ascoltato con piacere l'interpretazione di questo controtenore francese, Damien Guillon, davvero un ottimo cantante con cui sono andato in fissa ultimamente. Trovate tutto su Spotify e, se non lo sapevate, su Spotify trovate anche la versione podcast di Musica Antica for Dummies. Ringrazio moltissimo quelli di voi che sono venuti al mio spettacolo Il Lauro, mi ha fatto davvero piacere e spero vivamente che sia riuscito a toccarvi emotivamente e ad arricchirvi almeno un po'. Ogni appassionato di musica ha la sua fase Dowland a un certo punto. Spero che voi entrerete presto nella vostra, magari grazie a questo video. Io vi saluto, ci vediamo al prossimo. Ciao ciao!